Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss. Però a noi non ce ne frega niente. Open mind, open mind. It doesn't give a fuck about it, okay? Dopo una baby come? Sì. Dopo bisogna sposare no? No. Sempre no. Poi sì. We doesn't need to marry, ok? Doesn't need married in Italia. Non abbiamo bisogno di sposarci. Perché? Perché abbiamo una mente più aperta. Aperta, open mind. Open mind. Adesso se un ragazzo e una ragazza si vogliono bene, Sì. basta. Stanno insieme, si vogliono bene, va bene così. Non c'è. Che fai questo? जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल है? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। तो जनाब आज की जो वीडियो है वो मैं अपने जिसके पास काम करता हूँ ना, वो मालिक है मेरा। इसका नाम है, क्या नाम है इसका जी? इसका नाम है जना फ्रांचेस्को। तो ये यहाँ का जो है ना वो हमारे इटली के इधर रहशी हैं और ये समंदर पे जितनी भी जगह है इनकी है। तो इनसे बात करते हैं कि ये बैठा था तो साथ मेरे कापो आ गया। कापो benvenuti. Benvenuto, grazie. Come sta? Sto bene, grazie. Tu Dove come stai? Sì, sto alhamdulillah bene. Dove oggi tu vai tutti i giorni? Sì. Allora sono da prendere la benzina. Sì. Per la macchinetta pulisci spiaggia. Vabbè. Il diesel per il trattore. Sì. E il gas per la doccia calda. Va bene. Il gas per cucinare voi. Benissimo. Poi ho ordinato la cucina piccolina. Sì, sì, sì. E ho ordinato la tenda e fa vista a voi. वाह, वो बता रहे हैं जी मैं ना गैस लेने के लिए गया हुआ था और तेल लेके आया हूँ। उसके बाद हमारे लिए किचन का इंतज़ाम किया है और एक घर का इंतज़ाम किया है। Vai, parla. ओके, बहुत अच्छे हैं। Ragazzo pakistano, tutti chiedere che lavoro in Italia per la persone arriva altra parte del mondo. Che fai in Italia? Allora, in Italia, sì, se sai fare una cosa bene, lavori. Se sai saldare, sì. Se sai fare tante cose, ma tante cose fatte male, sì. Non va bene. Quale lavori bene? In che senso quali lavori bene? Sì, agricolture, badante, saldatore. No, questi sono lavori facili. Sì. Agricoltore, sono lavori di forza. Sì. Capito? Sì. Mentre se tu sai fare l'idraulico, se tu sai fare l'elettricista, bene, se tu sai fare il saldatore, il fabbro, se tu sai fare il falegname, sono tutti lavori specifici. Questi devi saper fare e lavori bene.
Se no l'agricoltore ci vuole la forza, ma non avrai un'evoluzione, sarai sempre lì. जी वो कह रहा है जी यहाँ पे सल्दतोरे का काम कहते हैं वेल्डर को, कि यहाँ पे वेल्डर काम कर सकते हैं, इलेक्ट्रीशियन जो है वो काम करते हैं, और उसके बाद यहाँ पे खेतों में काम करते हैं। जो एग्रीकल्चर का काम है उसमें टाइम ज़्यादा लगता है, फोर्स ज़्यादा लगती है एग्रीकल्चर के काम में। और जो बंदा जिस फील्ड में माहिर है उसको कोशिश करनी चाहिए कि वो ही काम यहाँ पे आके करे। और ये आप जितना मेरे पीछे बीज देख रहे हैं ये सारा इनका ही है। क्रिस्तो कापो दल मारे क्रिस्तो Capo del mare. come si chiama questo mare, il negozio, Questo è uno stabilimento balneare. stabilimento Stabilimento balneare. स्टाबिलिमेंटो। यहाँ पे इन्होंने अपनी बार बनाई हुई है जनाब। वहाँ पे सारा जो है ना वो खाने पीने के लिए लोगों के लिए सामान रखा हुआ है, और एक बड़ा ज़बरदस्त और एक अच्छा जो है ना वो यहाँ पे निज़ाम चला रहे हैं। और एक ये है और एक इनकी जो है वो बेगम है इनके साथ। तो अभी माशाल्लाह इनका बच्चा आने वाला है कि io ho detto che lui è sposato un anno prima, ancora non sposato। No, io non sono sposato. हाँ ancora मतलब कि अभी वो कहता है शादी कोई नहीं मेरी हुई तो Allora, noi in Italia, हाँ non io, tutti i ragazzi, non ci sposiamo più. come sposato। Pochi si sposano, non ci sposiamo più. Perché la religione sì in Italia ha perso molto peso, non è più forte come prima. Prima la ragazza sì non usciva di casa se non si sposava. in Italia In Italia la ragazza prima non poteva uscire di casa se non si solo sposava. stare a casa। A casa se usciva con i fratelli, le sorelle. Ah, Ma oggi non è più così. oggi Adesso non c'è più. We doesn't need to marry. Ok? doesn't need married in Italia। Perché? Non abbiamo bisogno di sposarci. Perché? Perché abbiamo una mente più aperta. Aperta, open mind. Open mind Adesso se un ragazzo e una ragazza si vogliono bene, sì basta. Stanno insieme, si vogliono bene, va bene così. Non c'è bisogno di sposarsi, cose. perché religione cristiana che sempre fare Per la religione cristiana ti devi sposare, sì però a noi non ce ne frega niente. open mind We doesn't give a fuck about it. Okay? dopo una baby come Sì? dopo bisogna sposare no No. sempre no Se tu vuoi, sì. Se tu vuoi ti sposi, fai la festa con gli amici, sì i sì parenti, è una bella cosa. sì Però nessuno ti obbliga. Non è che viene il padre con la pistola e ti dice ti devi sposare. No, sposare con lui no. lei dice che no io non sposare con lui e l'altro papà dice che no lui è bene questo no forza per No. matrimonio Se anche. tu vuoi ti sposi, se non vuoi basta che vi volete bene, c'è rispetto, siete una bella famiglia con un bel bambino, vivete insieme sotto la stessa casa. Prima no, prima ti dovevi sposare, prima i cristiani erano peggio dei musulmani. Quanti anni prima? Allora tu pensa che mia madre Sì. non poteva uscire di casa. Ah. Mia madre non poteva uscire di casa. Quando è giovane? Prima Quando- sposare? Quando usciva, Ah. che mio padre l'andava a prendere, uscivano anche i fratelli. Senza padre e fratelli no. No, Molto difficile. Adesso no, mo è come vedi nei film. Non so se tu vedi qualche film americano. Li vedi qualche film americani? No. adesso in Pakistan. Allora c'è una cultura occidentale Sì. e c'è la cultura medio orientale, che è la vostra. La vostra è molto più antica, è molto più chiusa. Oh, è anche una questione di punti di vista. Per te la tua è buona, per me la mia è buona. Sì.
capito? Sì, Per sì. me la tua è sbagliata. Sì. Vedi, questa è... Non siamo sposati, però è come se lo fossimo. Bella vita. Che solo bisogno o bella vita. Dimmi amore. नहीं जी ये इनकी सोच है कि Quella grande. Ok. Ok. Parla avanti. no, no. Io vado fuori campo. Autoscreen. sì sì Vedi che vuoi? फौरी वीज़ा दल La campo piastra. जी तो अभी वो मेरे ख्याल है उसकी ना बेगम की कॉल आई है तो उसके साथ बात कर रहा है तो कह रहा था कि जो भी इसने कहा है ना वो कहता है जी यहाँ पे इजाज़त नहीं है मतलब ज़रूरत नहीं है शादी करने की कि पहले जो लोग यहाँ पे 100 साल आप पहले कह लें कि जिस तो चलें जी ये इन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है कि यहाँ पे जो भी लोग शादी करते हैं वो ओपन माइंड होते हैं, खुले ज़हन है। यहाँ पे कोई रुकावट नहीं है कि आप किसी लड़की के साथ रहें या ना रहें, आप तलक जो है कायम करें। अगर आपका बच्चा हो जाता है तो कोई मुश्किल नहीं, आप उसके बाद भी शादी ना करें, जब आप बूढ़े हो जाएं तब जाके शादी करें, कोई मुश्किल नहीं है। तो capo grazie mille che tu arrivi qui a fare una video assieme con te, mi molto felice oggi. È stato divertente. Capisci? È stato divertente. Cos'è? In inglese? In inglese? Enjoy it. Enjoy. Sì, sì. Enjoy oggi fare video e molte italiane come vivere e come mangiare, come bere, che tutte culturale Italia e come. In che senso? Ah, se intendi come mangiamo? Sì. 3 pasti al giorno. Mattina, mezzogiorno e sera. 3 pasti al giorno. Solo pasti? No, pasta, 3 pasti. Pasti. Pasti vuol dire 3, mangi 3 volte. 3 volte mangi un giorno. Mm. Sì. E quale carne piace Tutte. molto? Tutte le carni. Più? Tutte. Carne di pecora, Tutte. carne di... Mangiamo tutto. Mangiamo tutto. Quale tu preferisci? Quale preferisco io? Agnello. Agnello chi è? Agnello è la carne No? di mucca, Sì. però piccola. Piccola mucca. Piccola mucca. Piccolo cow. Ah. Piccolo. Sì. Piccolo piccolo. Child of cow. Sì. Child of cow. Lo Sì. mangiamo quando è piccolo, che la carne è più buona, più tenera, Più buono. più morbida. Più energetica. È più buona. जी वो कह रहा है जी कट्टे का जो गोश्त है ना इन पाकिस्तान दी चेंदो के कट्टे का गोश्त Mm. जी Ok. कट्टे का गोश्त जो है ना वो मुझे बहुत पसंद है, मैं वो शौक से खाता हूँ। तो non piace carne di maiale? Sì. Come te ste carne di maiale? Non è la mia preferita, हाँ però se c'è me la mangio. e il musulmano non preferisce perché noi पैगंबर Muhammad sallallahu alaihi wasallam come tuo Jesus Dio Dio, sì Jesus Gesù. Gesù sì Gesù come tu Gesù e noi è Muhammad sallallahu alaihi wasallam che messenger of God. Sì. Lui dice che non mangiare carne di maiale, che in Islam è no permission. Ok. Sì, solo questo è problema che non mangiare dopo le altre molte parole che buone. Ok, salute e grazie mille e ciao, arrivederci. Arrivederci. ciao जी ये हमारे कापो थे, इनसे गपशप हुई है तो चलें इसके बाद इंशाल्लाह जो मैं आपको काम की वीडियो दिखाऊंगा तो आ जाए मेरे साथ फिर। अल्लाह हाफिज़।